Sfidiamo i campioni viola all'Emoji Rebus. Indovineranno i nomi dei calciatori? Chiesa. Chiesa. Ma io lo conosco da... Alessandro Diamanti. Guarda. Guarda. Gozze. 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 Goccia d'acqua. Acqua fresca. Brillante. Dricuote. Brillante. No. Ranocchia. Maffè. No. Maffè. Maffè. È uguale. Vabbè. Pugno. Pugno. Pesino. Ah, destro. Destro. Come fai a capire il destro? Un pochino. Ah, un'arma. Un sill. Un prevoglio. La distuta. Si fa il pugil. Un cazzatore. Un pistoletto. Un cazzatore. Piazza. Piazza. Aquila. Aquila. Aquilani. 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 Grazie ragazzi. Ho ho. Ho ho. I n' Workshop use a Alép Murado black fan. Ho raffa. Grazie. G��요. Piesочoso. Pianco. S Reinfeldades.